Noi non possiamo toccare loro niente, invece noi se tocca loro fa a noi andare a carriera, invece loro si può fare noi tutto. Mi dispiace tanto, il cliente viene qua, fa viaggio, rovina tutto. A parlare la titolare di origine cinese del bar-ristorante in Campo San Polo a Venezia, che ci mostra i graffi e i lividi al braccio frutto dell'aggressione, l'ennesima, subita da alcuni borseggiatori che la donna ha fermato mentre tentavano di scippare dei turisti. Sappiamo benissimo chi sono, ci racconta, e sono giovanissimi. Passano, ci mancano di rispetto, ma nessuno può far nulla. Tutti i giorni passa qua perché ruba il cliente, portare via la borsa. Noi sempre non fa entrare nel mio campo, poi loro sta là a rubare, noi diciamo qualcosa, loro prende tutte le volte quando passa, porta faccia, sempre tutte le volte passa qua perché noi sempre dice no, non fai avvicinare il nostro cliente, non fai sedere, loro prende con noi, capito? Minaccia noi. In zona gli esercenti ormai riconoscono i borseggiatori che, come noto, si dividono le zone della città. Conosco le facce perché sono i stessi, tutti sono gli stessi paesi. Sono tanti, pieno di Venezia, sono tanti pickpocket e danno fastidio per turisti, tutte le calle, stretta, poi anche supermercato, in giro. Loro vogliono solo cash tutti i giorni. Tutta giornata anche le sere, forse loro fanno turno, non lo so come fanno, però sono tanti. La rabbia tra commercianti e residenti è tanta perché, dicono, questi borseggiatori possono agire indisturbati senza essere puniti. Le leggi per loro non fa niente, noi non possiamo anche toccare loro niente. Guarda, io qua tutti i ragazzi, noi non toccato loro niente, solo loro. Perché guarda, quando tu fai denuncia, tu stai là, denuncia, loro già andano fuori, cosa conta, non conta niente. È giusto.